Amici bellini, buongiorno. Questo è un video un po' particolare, un po' diverso dagli altri perché secondo me c'è un particolaruccio che non avevamo notato io per primo, ovviamente, e voglio approfittare di questa intervista anche a sorpresa all'amico Gerardo Marino, perché Gerardo Marino ci aiuta a notare certi particolari, ci aiuta a sentire cose che non sapevamo. Ma ho trovato un altro video che poi vedrete durante, a metà video, non ve lo perdete tutto, dovete guardarvi veramente tutto il video questa volta, perché c'è una cosa importantissima che si capisce di Gattuso e di tutto l'ambiente Napoli. Cominciamo. È un martedì pazzesco. Rumori incredibili, rumori. Amici bellini, e questa volta io ve lo devo presentare non perché non sia famoso o meno, ma perché di solito è un uomo dietro le quinte, ne conosciamo le gesta, ne conosciamo i video e ci ha fatto sognare. Signori, ho il piacere di presentarvi Gerardo Marino, famoso per la pagina Super Sarri Bros, ma per molte altre pagine. Buonasera Gerardo. Ciao a tutti ragazzi. Allora Gera, Gema, la tua abbreviazione al momento è Gema. Su quale pagine stai lavorando adesso? Perché ovviamente da dopo Sarri si è cambiato, no? È diventato Super Napoli. Super Napoli è il mio profilo, diciamo. Quello là che poi viene spesso bloccato, ovviamente. Quindi cambio spesso profilo in pratica. Problemi di copyright che praticamente tutti noi che cerchiamo di fare un pochino di approfondimento mostrando qualche immagine. Viene sempre poi, sì. Tralasciando poi quando si parla di altre squadre, lì proprio non possiamo metterci proprio le mani. Vanno ancora più pesanti e trancianti. Gerardo, Roma-Napoli, ti sei divertito? Che partita hai visto? Era da tempo che non mi divertivo in quel modo, devo dire la verità. Già col Milan mi è capitato che da solo, purtroppo per ovvi motivi, mi sono ritrovato ad applaudirli. Cioè, facevano delle giocate che mi veniva proprio ad applaudirli. Ed anche ieri è stato ancora più evidente, diciamo, soprattutto il primo tempo, veramente mi ha sorpreso. Irriconoscibili, diciamo. Proprio vero, perché c'è stata molta più velocità di manovra, c'è stata la proposizione da una parte e dall'altra, questa novità insomma anche del cominciare a tre con Fabian che si abbassa. Per esempio il Fabian dell'ultimo periodo noi l'avevamo anche criticato, almeno sul canale, ferocemente. L'hai visto un pochino più svelto, un po' meglio? Sì, ma non solo Fabian, diciamo che comunque sì, ho visti più di uno che cioè anche Demme già era una garanzia, però diciamo che ieri mi hanno sorpreso davvero, però. Non me l'aspettavo per il periodo comunque. Ma noi adesso sto vedendo una novità, dato che tu sei stato in grado di rinnovarti e riproporti sempre, venendo a mancare il gioco di Sarri, quindi con i passaggi brevi e stretti, che è un tuo marchio di fabbrica che è stato ripreso dalle squadre internazionali, l'ha fatto il Manchester. Quanti hanno copiato quello stile del video? Vabbè, no, copiato, vabbè. Diciamo che sì, ci sono state molte squadre che poi dopo Sarri hanno, diciamo, proposto questi filmati. Sarà stata coincidenza, non penso che mi hanno copiato, però. Sei modesto. Comunque, adesso sto notando che stai specializzando anche sulla comunicazione che avviene in campo, e io per questo ti considero più addetto ai lavori di altri addetti ai lavori, perché guardando i tuoi video dove togliamo da mezzo la telecronaca e ascoltiamo un po' i giocatori, ascoltiamo Gattuso, capiamo più cose. Allora ragazzi, che cosa noi capiamo? Voi ricordate, nell'approfondimento di ieri io l'ho fatto vedere l'abbraccio per esempio a Fabian dove lo alza eccetera eccetera, e poi quel calcio simpatico a Politano così. Ma c'è di più e c'è di meglio, perché ho trovato un altro video in rete molto importante focalizzato su Gattuso dagli ultimi minuti di gara, proprio gli ultimi secondi, e noi vediamo un atteggiamento bello chiaro e tondo, tondissimo. A fine partita Gattuso esulta, la prima cosa che va a salutare il quarto uomo, fa il fair play col quarto uomo, perché si sa che col quarto uomo è una lotta, quindi subito a fine battaglia si stringe la mano al quarto uomo, si stringe la mano all'avversario, all'allenatore avversario, perfetto. Dopodiché lui saluta tutti quelli che si trova davanti andando in mezzo al campo, e quindi salutando i suoi, ringraziando i suoi ragazzi, salutando anche giocatori della Roma, gli arbitri. Dopodiché quando arriva a Fabian lui gli dice
dice pure una cosa tecnica, non si capisce bene, fa un gesto col piede, col destro, chissà a cosa si riferisce. Ovviamente nessuno lo potrà sapere mai, perché silenzio stampa, perché le domande sfiziose, tecniche e tattiche non gliele fanno. Che cosa hai detto a Fabian? Gattuso, dimmelo, che cosa hai detto a Fabian con quel gesto che hai fatto così? Non si sa. Comunque poi lo esalta, diciamo, lo tira su, perché poi Fabian sembrava provato a fine partita. Dopodiché che succede? Se ne va, insomma, verso gli spogliatoi, con gli arbitri dietro che sorridono, tutto a posto, acchiappa Politano, gli dà questo calcione, ma il particolare è un altro. Il particolare è di nuovo Baldari che cerca di dargli la mano e lui fa proprio una finta. Mi sa proprio di quello là, sai quel gioco che si faceva? Sai che tu gli dai la mano, eccetera, eccetera, no, passo, liscio. Cioè, fa proprio fa la mano così, la finta, abbraccio Politano. E anche Politano evita il 5, diciamo, di Baldari, che purtroppo evidentemente non è amato sotto questo punto di vista. Io non lo so, faccio delle ipotesi, cerco di farmi capire anche da voi. Ha detto stampa, parliamo di una stampa che ha attaccato Gattuso, parliamo poi di un silenzio stampa continuato. Fatevi due calcoli se non c'è mai questo rapporto. Dopodiché lui uscendo c'è anche Lombardo che quasi praticamente costringe al 5 Politano, perché se lo prende proprio e costringe così, mentre Gattuso se ne va abbracciando Politano e se ne va dritto verso gli spogliatoi. Insomma, questo che cosa ci fa capire? Che cosa ci dovrebbe far capire? Che secondo voi certi attacchi della stampa, certa stampa disonesta che si accanisce, che fa una vera e propria propaganda anti-allenatore, no? Analizzare gli errori l'ho fatto io, analizzare gli errori lo fa Antonio Gaito, lo fa Paolo Del Genio, lo fanno tutte le persone che lo affrontano, Silvermele, Auriem, tutti quelli che potete citare. Si parla della partita, se il Napoli gioca male con il Verona, se il Napoli gioca male con il Torino, se stecchi la partita con il Genoa, si analizzano gli errori. Non è che è sempre sfortuna, molta sfortuna c'è stata per esempio nella sconfitta con l'Inter, si può discutere sulla sconfitta col Milan dell'andata, si può discutere anche del Genoa perché alla fine c'era un rigorino, ma gli errori li abbiamo analizzati e valutati, e mica Gattuso poi improvvisamente è Dio sceso in terra. E se anche fosse Dio sceso in terra degli allenatori lo diremmo tranquillamente: questa non mi è piaciuta, poi hai vinto, meglio così, da tifosi del Napoli. Oppure questo non mi è piaciuto, hai perso, forse è per questo che hai perso. Poi anche quando hai vinto, questo non mi è piaciuto, l'abbiamo sempre detto su questo canale, quindi non c'è proprio equivoco. Però quando gli attacchi poi diventano personali, quando si fa con disonestà, nel senso che poi si dicono cose anche mezze false, oppure si omettono certe cose e si sottolineano delle altre per darsi ragione e per attaccare poi sul personale, non posso fare illazioni eccetera eccetera, però due domande ve le faccio, me le faccio e ve le faccio: secondo voi è normale questo atteggiamento da parte di allenatori addetto stampa dopo tutto quello che è successo? Secondo me no. E non ditemi cercate sempre qualcosa, no, perché non è la prima volta che succede. C'è, ed è il motivo per il quale Gattuso comunque vada, non rinnoverà, e io spero magari anche di essere smentito. De Laurentiis ci proverà probabilmente fino alla fine, ma credo che Gattuso si può togliere uno sfizio di portarci in Champions e di sbattere la porta, e adesso ve la vedete voi con questo ambientino che vi ritrovate. Io questo credo che sia la cosa. L'avevate notato voi? Non credo. Se non l'avevate notato e ve l'ho fatto vedere io questo piccolo particolare che sembrano stupidaggini ma non lo è, perché pure Allegri ha detto la comunicazione è importante, la comunicazione tra allenatore e giocatori, e ovviamente è anche il tramite tra giocatori e società, è anche il tramite dell'Aure. Dai, forza, è il momento di strutturarsi, è il momento di firmare la petizione che trovate giù in descrizione. Struttura, direttori tecnici, direttori sportivi, segretario tecnico, fai tornare De Nicolo, fai tornare i personaggi che facevano bene a questo ambiente. Ci vogliono 1000 starace in più e meno soloni che pensano, credono di fare il bene, oppure lo fanno proprio per il male, perché chissà quale altri tipi di interessi hanno personali. Da New York, Valerio Fluido è tutto. Avete salutato a Rita Pavone.
Amici bellini, siamo arrivati a 5.000, bravi, ma adesso abbiamo un altro obiettivo, sono i 7.500. Dopodiché la giveaway avrà il sapore di magliette un po' diverse. Iscrivetevi al canale, bomba, c'è stato da avere solo, non mi ricordo come mi chiamo.